5, 4, 3, 2, 1 Vai, pista sinistra, per destra 4, lascia, 30, ripete 4, stai Per, sinistra 3, meno, stai, 3, meno, stai Per, a re, destra 2, più apre, destra 2, più apre, 20 Sinistra 5, più, 30 Sinistra 4, meno, lunga, al cangello, apre 4, meno, lunga, al cangello, apre E stacca in sinistra, per destra 3, più lunga, stai Per, sinistra 4, stai In, destra 5, lascia, a re, ripete, buona, 20 Sinistra 5, meno, 5, meno, stai Per, destra 5, 30 Dosso 5, stai in mezzo 50, tarda, sinistra 4, meno, stai Sinistra 4, meno, stai Per, destra 3, meno, 30 Destra 3, meno, 30 Sinistra 5, meno, stai 20 Destra 4, in sinistra 4, più, lascia 20 A re, il tarda, sinistra 3, più 20 Al cartello, sinistra 3, più In destra 3, lascia, chiude 2, più 3, lascia, chiude 2, più 10 Sinistra 2, più 20 Sinistra 2, più 20 Destra 2, più 10 2, più 10 Sinistra 4, meno, lascia 20 Sinistra 5, stacca per destra 2, più 50 Sinistra 2, 30 Sinistra 2, 30 Al cartello, sinistra 4, meno, vai Al cartello, sinistra 4, meno, vai 50 E a rail, destra 2 A rail, destra 2, 20 A rovescio, sinistra 5, stai A rovescio, sinistra 5, stai Per destra 5, meno Destra 5, meno 100 A vista Sinistra 2, sinistra 2, 30 Destra 4, meno, stai Destra 4, meno, stai Per sinistra 5, stai In destra 5, stai In destra 5, stai Per sinistra 4, meno, salta E ripete 5, attenzione Salta E ripete 5, attenzione 50 Sinistra 4, meno, 30 4, meno, 30 A rail Destra 3, scivola Apre 5, destra 3 Scivola Apre 5 50 Destra 5, meno Destra 5, meno In sinistra 5, più In sinistra 5, più 50 Destra 5, credici Per sinistra Stacca dopo Destra 4, più 30 E ai cartelli Destra 2, inversione Subivio Subivio Sotto Sinistra 5, 50 Destra 5, lunga I cartelli Chiude 3 Per sinistra 4 Sinistra 4 In destra 3, chiude 2, più Destra 3, chiude 2, più 50 Albiro Sinistra 2, meno 50 Albiro Sinistra 2, meno 50 Stai a sinistra Per destra 4, lunga Chiude la fine Stai a sinistra Per destra 4, lunga Chiude la fine 30 Sinistra 4, lunga Attenzione Sconnesso, continua 4, lunga Attenzione Sconnesso, continua 20 Imposta Destra 3, più Destra 3, più 30 Rasa sinistra Per destra 5, meno Rasa sinistra Per destra 5, meno 20 Destra 4, più Destra 4, più Per sinistra 5, lascia Ripete Per sinistra 5, lascia Ripete In destra 5 In Destra 5, 20 Alla casa Sinistra 4, meno Stai Per destra 4, meno Stai 80 Dosso 5, stai leggermente Sinistra Per destra 4, meno 50 E al blu Sinistra 3, più 100 A vista Tarda Sinistra 3, meno Per subito Destra 2, subidio Tarda Sinistra 3, meno Per subito Destra 2, subidio 10 10 Sinistra 4, più 50 Destra 4, meno Destra 4, meno Per sinistra 4 30 Alciabot Destra 5, lunga Alciabot Destra 5, lunga 80 E ai cartelli Destra 2, stretta Destra 2 Stretta 20 Sinistra 4, meno 20 Destra 3, più Stai 3, più Stai Per sinistra 3, più Stai Per destra 3, più Stacca Sinistra 3, sudosso Attenzione 3, più Stacca Sinistra 3, sudosso Attenzione 10 Sinistra 3, più 20 3, più 20 Destra 4, chiude 3, meno 20 E albiro Sinistra 3 Albiro Sinistra 3, 20 Tarda Sinistra 3, apre 4 20 3, apre 4 20 E alle pietre Destra 4, stai Per sinistra 4, più Stai Per destra Per sinistra 5, stacca Per sinistra 3 Albiro 10 Destra 3, meno 10 Albiro Tarda Destra 2, più Stai Albiro Tarda Destra 2, più Stai Per sinistra 4, più 30 E al cancello Sinistra 2, secca Subito Destra 2 10 Sinistra 4 Per Destra 3, stacca Per sinistra 2, secca 30 Vista Destra 4, più Stai Per sinistra 4, ripete Più 50 Sinistra 4, ripete Più 50 Destra 4, lunga Stai Per Sinistra 4 50 E al rosso Destra 3, no Secca 90 gradi Sotto di una vita 200 a vista Vai Mi sto divertendo Vai Sta andando bene Benissimo Destra 2, inversione Destra 2, inversione 50 50 Sinistra 5 Tranquillo Sinistra 5, abitanto coraggio 80 80 80 E al rail Sinistra 2, scivola Sinistra 2, scivola 10 Destra 5, 50 Destra 2, più scivola 2, più Scivola 20 Sinistra 5, lunga 50 Sinistra 2, più scivola 10 2, più scivola 10 Destra 5, 50 Al rail Destra 2, più Al rail Destra 2, più 50 Alla campana verde Sinistra 2, più Bravo Campana verde Sinistra 2, più 20 Vai, vai Al rail Destra 3, chiude 2, più 20 Sinistra 2, più 20 2, più 20 Destra 5, stai Per Sinistra 5, lunga Ripete 4, stacca E al rail Destra 3, lunga Chiude in uscita Destra 3, lunga Chiude in uscita 100 Al rail Sinistra 4, più lunga Alla fine chiude leggermente 4, più lunga Alla fine chiude leggermente 100 Destra 2, più Più In fondo Destra 2, più Più 80 Al rail Sinistra 4, chiude 3, più Al rail Sinistra 4, chiude 3, più Per Destra 4, lunga Lunga Apre 5 50 Destra 4, lunga Lunga Apre 5 Sinistra 5, 50 Sinistra 4, vai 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 vai, minchia minchia Lunga Pellifini Lunga Lunga Woods